Nel suo giorno il bimbo trova in ogni cosa cosa nuova. Quel che piace e non gli piace, memorizza ciò che prova. Tempo è dell'apprendimento e lui cataloga le cose. Ha interesse e adattamento, i sensi suoi non han pretese. Maschio, femmina, allor poi han diversi atteggiamenti. Si evidenziano cambiamenti, coerenze e istinti suoi. Piano pian si differisce la lor similarità, e forse è lì che si prepara la complementarità. La magia del più bel tempo poi che scopri l'attrazione, quel qualcosa, quel momento dove afferma l'attenzione. E poi batte forte il cuore a quella porta, alla maniglia. È la forza dell'amore, dell'unione e la famiglia. L'avventura, il mondo nuovo, nuove forme e nuovi schemi. Tutto ciò che dà i problemi dà anche soluzioni d'oro. Voglie e ancor proponimenti sono i quadri appesi in casa, come fosser componenti della lista della spesa. E finché il letto li accomuna, la diversità si intona. Quando il letto poi finisce, son diversi e si capisce. Ma se il tempo nel loro cuore ha custodito il loro amore, quella loro terza età è complementarità. È un tesoro che ogni giorno sta lì a lor vicin vicino. Possono costruire un sogno con lo sguardo o un pensierino. Più che può delle parole è la forza dell'amore. E se c'è, ti dico io, loro han tutto il ben di Dio. La tristezza è un sentimento parallelo all'allegria. Gode chi è ricco di tempo di scoprire la sua via. Lo sgomento non fa scia, per il giovane è un momento. Il vecchio è triste, conta il tempo, cupo di malinconia. Affinché quel cambiamento a cui tutto è destinato avvenga a deterioramento come è stato progettato, tutto quanto è disegnato col suo ciclo, col suo tempo. Mente umana può soltanto percepir funzionamento. È sicuro che la scienza è pari con la religione, se ne faccia una ragione chi è già sazio di saccenza. Il consumo è del presente, chi fa cambio col futuro sciupa il senso di sicuro calpestandosi la mente. Col futuro di domani oggi qui non ti ci sfami. Adattarti a quel che c'hai, far con quello in buona pace, è integrarsi col creato che ti assiste e benedice. Notte buia al dì conduce, dormi al buio e veglia in luce. Ama, godi ciò che hai qua. Cosa c'è nell'aldilà, al sicuro non lo sai, e nessun c'è che lo sa. Abbi cura delle cose, un chi poi le troverà, quel sentirci anche il tuo amore la sua vita insegnerà. È biologico il tuo ciclo, la materia cambierai. Tutto, tutto ha una funzione e più di un tempo non dura mai. Qui la scienza c'è arrivata, spiega che anche l'universo alla materia costituita tutto cambia e non va perso. Un consiglio buono per l'uso dell'intelligenza.
oltre al cosa e al dove occorre, si dovrebbe anche far senza. L'uomo questa intelligenza ne fa un uso squilibrato, specie quando la usa male e ne utilizza il risultato. E pensar che c'è un manuale, ma non l'ha mai consultato. L'ha là dentro alla coscienza, nuovo e antico impolverato. Tanto usar l'intelligenza dà ugualmente un risultato. Sì, ma quando dall'imperfezione emerge che hai sbagliato,